Raccogliere plastica sulle nostre spiagge. La campagna del WWF Plastic Free, che parte dalla Sicilia e arriverà in Liguria in una settimana dedicata alla salvaguardia del pianeta. Testimonial d'eccezione è Fiorello, il servizio di Radio Retti. Ricordiamo che il 3 giugno, all'americana. Non 3 giugno, domenica, Scogliere di Catania. Raccogliamo la plastica. Bravo. Raccogliamo la plastica per far respirare il mare. Prima tappa questa mattina alle spiagge di Catania. Questo l'appello di due siciliani doc, Fiorello e l'attrice Stefania Spampinato, per la campagna nazionale del WWF Plastic Free, hashtag Generazione Mare, che proseguirà per tutto giugno in tante altre spiagge, dalla Liguria alla Sardegna. L'invito a partecipare è numerosi, perché per togliere un rifiuto dalla sabbia basta un secondo. Una volta finito nel mare, invece, resterà anche per 400 anni o finirà nello stomaco di tartarughe, uccelli e pesci, che moriranno soffocati, come la balena trovata in fin di vita ieri al largo delle coste meridionali della Thailandia. Nello stomaco 8 kg di plastica. I veterinari intervenuti non sono riusciti a salvarla. Anche la giornata mondiale per l'ambiente, il 5 giugno, e quella dedicata agli oceani, l'8, punteranno sulla lotta contro l'invasione silenziosa di questo materiale indistruttibile. Secondo una ricerca americana pubblicata su Science, ogni anno per ogni uomo vengono messi in commercio 50 kg di plastica e la quantità continua ad aumentare. Fondamentale a ripensare modi di produzione e modificare stili di vita. In questa direzione va la proposta della Commissione europea per la messa al bando di piatti, posate e cannucce di plastica. Quasi il 90% dei rifiuti che galleggiano nel Mediterraneo e Atlantico sono infatti resti abbandonati di prodotti usa e getta.